C'è un sogno piccolino Non si faccia ingannare, è un ribelle, signore Un semplice sorriso Niente di più Abbaia, signore, sa, soltanto abbaiare E allora rinchiudetelo con i cani Stai giù, che ti prende? Non si può, c'è un regolamento I bacini no Non va bene, non si può giocare in un posto come questo Io, Ian, tu? Arf!